L'ANA Ti stavo chiamando Lionel sapeva qualcosa? Abbiamo un problema Il fantasma ha trovato Brenia che stanno lavorando insieme Non posso occuparmi di entrambi È tutta colpa mia Li ho portati io a questo No, non è colpa tua Dobbiamo andare via da qui Qui è il prima possibile Potrebbero essere ovunque Vado solo a prendere la borsa Andiamo, l'ANA Dobbiamo fare presto Arrivo subito Clark, aiuto, lui è qui Hai scoperto il mio segreto? Lana, ti prego Sta lontano da me Non voglio farti del male Lana Sono lo stesso con cui sei stata tutto questo tempo Sei un mostro Tu mi hai detto che non sei mai stata così felice Io ti ho fatto sentire così Non Clark Hai fatto finta di essere lui Così avresti potuto No Quando sono arrivato a Smallville L'unica cosa che mi interessava Era la mia sopravvivenza Ma tutto è cambiato Quando ho incontrato te Che cosa vuoi fare? Questa lo distruggerà? Questa lo distruggerà Sì Ma allontanati da me Vicino alla Kryptonite Blue Perdo i miei poteri Non posso proteggerti Lo farò da sola Lana, no Clark, stai indietro Hai detto che finalmente sentivi Che eravamo fatti l'uno per l'altra Non ascoltarlo, Lana So cosa c'è nella sua mente Non ti ama come ti amo io Sta mentendo Tu stai mentendo, Clark A te stesso Sei così preoccupato Di fare la cosa giusta Che neanche lo vedi Lui non ti dedicherà Alla sua vita Come farei io Tu lo sai Ha ragione, Clark Che cosa? Non sono mai stata così innamorata Come nell'ultimo mese Solo che non lo ero di te Ma di lui Niente al mondo potrà separarci Via, Lana Sta tranquilla Se ne è andato